Ecco, li devi mettere nella strada. Qua dove ci devo mettere pure io, perché me lo devono fare apposta. Devono far perdere tempo, tutti. Ok, tempi validi sì, ma non abbastanza per poter vincere, porco demone. Cazzo, le macchine, porca puttana. Io non capisco, è sempre la stessa storia. Sempre la stessa storia. Io non so se ce la faccio. Però una cosa è sicura. Se non era per questi figli di puttana ce la facevo. Che ancora stanno in giro. Sti coglioni di merda. Vedi? Vedi che per questi figli di puttana sei non vivo. Stavolta è andata peggio delle altre. Io non so veramente cosa devo fare. Io non ci voglio credere che è veramente impossibile sta cosa. No. No. Non ci siamo proprio. Porca puttana, porca di quella troia.
Non è possibile che se non è per una cosa è per un'altra. Gira cazzo! Porca troia, che botta! Dai, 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 cazzo! Polizia di merda, polizia! Poi dicono che i poliziotti non rompono i coglioni. Non possiamo stare tranquilli, a quanto ho capito. Cazzo, cazzo! Alla fine ho dovuto rovinare tutto. Per 0,67! 0,67 millesimi! Ma come cazzo si fa così? Porca di quella puttana, come si fa così? 0,67 millesimi! Perché non ci riesco? Cioè, se nel finale procedevo bene, avrei vinto. Porca troia! 0,67 millesimi. Macchine di merda, io ho sempre detto, le macchine di merda! Come cazzo faccio a evitare queste cose? Inevitabili. No. È inutile. Arrivato a questo punto il problema sono io. Porca puttana però! Porca troia! Adesso basta! Basta, basta, cazzo, basta! Porca la madonna! Dovete morire tutti! Porca di quella troia! Tutti dovete morire! Sti coglioni di merda! Mi sono rotto i coglioni, mi sono rotto! Sì! Vaffanculo, vai! Wow, è stato grandioso! Resta soltanto una cosa da fare. Dobbiamo festeggiare. Vediamoci a Longhorn, arriverò il prima possibile. A dopo, saluti. Vaffanculo pure tu, Magnus, vai! Ste sfide impromovibili che fai! Porca di quella troia, Magnus, sto arrivando! Detto che sapeva lui. Me l'hai detto, no? È davvero incredibile. Eccolo qua, come va, amico? Tutto bene. Me stesso da giovane. Sì, ma scommetto che da giovane tu non avevi un'auto così. Su questo non ci piove. Continuo ad ascoltare il tuo istinto, però. Magnus ha ragione, fratello. Ehi, Spike. Travis dice grandi cose di te. Grazie, amico. Per me è molto importante. Te lo meriti. Forza, prendiamo. Prendiamo. Alla corsa! Benvenuto nella tua nuova vita, rock and roll. Adesso però devo andare al garage perché questa macchina rispetto alla mia è imbarazzante. E se io comprassi un'altra auto?
Con 200.000 mi viene un'auto decente, giusto? Lamborghini Aventador. Compro. 172.000. Un'altra auto dei miei sogni comprata. Adesso andiamola a modificare. Cominciamo dalle vernici, ovviamente. Una figata così, anche se non è proprio il mio stile. Bellissima! Io la faccio così, raga. Andiamo a modificare la potenza prima di tutto. L'impianto nitro, ovviamente, che è una cosa molto importante. Vediamo quanto arriva quest'auto, dai. Va bene, per il momento va bene così. Velocità 355. Invece il mio Ferrari quanto fa? 365. Beh, siamo lì comunque. Andiamo a prendere la nuova bestia. Veloce la bambina, eh? Ok ragazzi, basta parlare. Si corre. Andiamo a correre, dai. Abbiamo tutte le Lamborghini, ma che è? Porca troia. Già partiamo male. È meglio che riavviamo. Ho preso il piede sbagliato.
cazzo. Porca troia, porca puttana. Vabbè, certo. Porca puttana, questa curva qua non ci voleva.